Il film Bocche inutili del regista Claudio Uberti, prodotto dai favaresi Angelisa Castronovo e Tonino Moscat, verrà trasmesso lunedì 22 gennaio in prima serata alle 21:15 su Rai 5, canale 23 del digitale terrestre. Bocche inutili è un film tutto al femminile, con un cast di bravissime attrici. Il regista Claudio Uberti ha saputo cogliere la cruda realtà vissuta da un gruppo di donne in un campo di concentramento dove si sono consumati atti di inaudita violenza e ferocia senza alcun rispetto della dignità umana. Il film, che andrà in onda su Rai 5, era stato presentato ad Agrigento al Cinema Ciak, 2 giorni con il pienone, perché il film è da vedere assolutamente e lo dimostra il successo registrato in tutta Italia. È una pellicola che fa riflettere, perché la violenza subita dalle donne purtroppo è diventata storia quotidiana. Dicevamo dei produttori. Angelisa Castronovo, avvocato, nel 2018 ha fondato la società di produzione cinematografica che ha prodotto Bocche inutili, un film sulla Shoah che Rai 5 ripropone per non dimenticare la ferocia di chi ha ritenuto di essere padrone della dignità umana. Il film del regista Claudio Uberti è senza dubbio un capolavoro, e i complimenti vanno condivisi con i produttori, ovvero Angelisa Castronovo e Tonino Moscat.